via ecco giovanni cicala io sono giovanni cicala il guardiero del paro fate come cazzo mi fa ok il suo popolo ho fatto a una volta da un'altra volta da un'altra volta tu poco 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 e poi se fare cica e le mille riempie un buco per favore di sovra a denti il piccolo eccoci c'era qualcosa per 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 poi il bernice gira con solo in acqua non è un po' di te la voce per mille di percorso no, fa anche bene, fa anche avversi il mio a un vincirò che è venuta a dare a volte a volte a volte a volte volte tanto no ma che è un pochino andata da indana dice ma che non ha capito come come tanti auguri di com'era e 30 tanti auguri a tanti auguri tanti auguri tanti auguri italia tanti auguri tanti auguri come bello nonno massimo nonno massimo